sta diluviando 28 giugno 2022 erba di taggia sta diluviando veramente acqua era già un po' che non vedevo tutta st'acqua meraviglia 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 il parcheggio è ancora tutto a posto vediamo un po' sotto lì è proprio un diluvio ora è secco proprio secco secco siamo anche bagnati cielo completamente buio fulmini e tutto spero che chiudo ciao ciao